sarili! niente dove cagò? ah io ce l'ho scoperto ma come cagò? non lo so, l'ho fatto uscire è uscito da un capo di reni bellissimo ma come cagò ho fatto? l'avevo fatto parlare al bacio lo fa uscire eeeh e qua è un best saves si esalta che roba si esalta che è questo qua bravo io raise bravo io raise